Il signor Moerumba ci onora con la sua presenza. Come osi presentarti al cospetto di sua magnificenza, Lord Akudai Khan, dopo aver miseramente fallito contro le Pretty Cure? Non riesco proprio a capirti, Moerumba. Beh, io non mi aspetto che un essere come te possa capirmi, caballero. Cia cia cia! Moerumba! Olè! Vedi, mio caro Goyan, io non ho affatto fallito. Questo combattimento mi è servito a studiare le loro mosse. E adesso daremo inizio alla vera fiesta! Potente Lord Akudai Khan, questa volta sono pronto, le garantisco che molto presto riavrà tutte le sorgenti. Bene ragazzi, per la prossima settimana voglio che voi tutti organizziate dei gruppi di lavoro e facciate una ricerca su una persona a vostra scelta parlando del mestiere che svolge. Adesso che ne facciamo? Io non ne ho idea. Allora, concentrate, da chi possiamo andare? Ci sono talmente tanti mestieri che non so neanche da dove iniziare. Perché non andiamo nella panetteria di Saki? Beh, è un pensiero carino, Yuko, ma in questo modo non imparerai nulla di nuovo. Sì, hai ragione. Che ne dite di fare una ricerca sulle persone il cui mestiere ha a che vedere con il mare? La nostra città è sull'oceano, non sarà difficile trovare qualcuno. Ma certo, bella idea, Mai. Sono sicura che sarà una ricerca molto interessante. Allora, vediamo un po'. Quali sono i mestieri legati al mare? Beh, ci sono i pescatori, no? Sì, ho trovato! Ho appena avuto un'idea geniale. Io farò una ricerca su il mondo dello spettacolo! E sentiamo, dove lo trovi qualcuno da intervistare? Ah, non ci avevo pensato. Ci sono! Diventerò famoso, così intervisterete me! Oh, non si smentisce mai, è sempre il solito. Ora che ci penso, i genitori di Kenta non possiedono un peschereccio. Potremmo fare la ricerca su di loro, no? Ma certo, è perfetto! Cosa? La nostra barca? Sì, il nostro gruppo farà una ricerca su persone il cui mestiere ha a che vedere con il mare. E così abbiamo pensato all'azienda dei tuoi genitori. Che ne dici? No, no, assolutamente no! La mia non è un'azienda, abbiamo solo una barca. E poi ci lavorano solo mio padre e mia madre. Perfetto, è un'azienda a gestione familiare, ancora meglio. Sono sicura che ci divertiremmo un mondo. No, ragazzi, non è il caso. Per favore, Kenta, dai. Sì, per favore! No, ragazzi, no! Oh. E va bene, avete vinto. Stasera appena vedo mio padre gliene parlo, d'accordo? Grazie mille, Kenta! Sono tornato! Cosa? Una ricerca? Proprio così, e Saki e le altre vorrebbero poter venire in barca con voi questa domenica. Ma tanto voi non potrete di sicuro, è così, giusto? Veramente per domenica non abbiamo preso nessun impegno, non dovrebbe essere un problema. Tu che cosa ne pensi, tesoro? Non preoccuparti, papà, dirò loro che non se ne fa niente. Ma è una cosa fantastica! Eh? Non puoi capire quanto sia gratificante per me sapere che alle tue compagne interessa il nostro mestiere. Tesoro, forza! Quelle ragazze passeranno una giornata indimenticabile. Ci puoi cantare? Evviva! Quanti tonni ci saranno, quanti tonni e calamari. Tutti insieme pescheremo, tutti insieme pescheremo. Sì, sì, sì. I nostri clienti si divertono un mondo quando cantiamo queste canzoncine, sai, Kenta? Papà, in realtà domenica non credo ce ne sarà bisogno. Vengono per vedere in cosa consiste il vostro mestiere, non per sentirvi cantare. Non puoi reagire così, Kenta. Io e tua madre vogliamo solamente che le tue amiche si divertano e passino una piacevole giornata a bordo della nostra barca. E ovviamente gli auguro anche di portare a fine giornata un bel bottino a casa. Non devi preoccuparti di niente, penserò a tutto io. Tu sì che sei un uomo! Quanti pesci pescheremo, quanti pesci Pesci pescheremo! Sarà una giornata lunghissima.